l'inverno del nostro scontento si è mutato in luminosa estate, grazie a questo sole di York. E tutte le nubi che incombevano minacciose sulla nostra casata sono ora sepolte nel seno profondo dell'oceano. La nostra fronte è incoronata ormai dalla vittoria. Le nostre armi ammaccate dal nemico sono appese come trofei e i richiami di guerra si sono mutati in allegre riunioni. La guerra dal viso torvo ha spianato la fronte e anziché montare in sella destrieri bardati per atterrire l'animo pauroso del nemico, danza agilmente nel salotto di una dama al suono lascivo di un liuto. Ma io, che non fui fatto per tali svaghi né fatto per corteggiare uno specchio amoroso, io, che sono di stampo rozzo e manco della maestà d'amore con la quale pavoneggiarmi davanti a una frivola ninfancheggiante, io che sono privo di ogni bella proporzione e frodato nei lineamenti dalla natura ingannatrice, io che sono deforme, deforme, non finito, mandato anzitempo in questo mondo di vivi, modellato appena a metà e con una forma così azzoppata e storpia che i cani mi abbaiano contro se mi avvio zoppicando insieme a loro. Ebbene io, in questo fragile e canoro tempo di pace, non ho altra distrazione con cui passare il tempo se non quella di spiare la mia ombra proiettata dal sole e inneggiare alla mia deformità. Così, poiché non riuscirei a fare l'innamorato per intrattenere questi bei giorni dalla voce soave, ho deciso di assumere la parte del cattivo e di odiare i vari piaceri di questi giorni fausti. E ho tramato complotti di ogni sorta e pericolose illazioni per mettere l'uno contro l'altro, divorati da un odio mortale. Mio fratello Clarence, il re.